Le grandi cascate Wella, già subito a combattere oggi? Oggi voglio la mia vendetta, stronzo Prendi quel sasso Sono sicuro che oggi Tu sei molto più forte, aia Ma lo sono anche io Maledizione Stardo Beccatelo Preso in pieno Il problema è che mi ha preso anche lui Dalla parte sbagliata Ok Devo prendere Quell'oggetto Allora, giusto perché lo voglio io Aia Sono in acqua? Forse Allora Ah, dolore Allora, quelle devono essere le mine acquatiche che mi avete detto Ecco appunto Che mi inseguono per esplodere Però io ho bisogno di cure Ecco fatto Prendi quel sasso Dov'è il sasso? Centro Ho bisogno di cure Ne ho vista una Ma dai Ma dai Ma non Non l'ha mai fatto Il colpo così ampio Non l'ha mai fatto Bastone Ecco fatto Beccatelo Io ho visto una cura Però Dov'è finita? Dov'è la mia cura? Sali su Sali su Sali su Sali su Non potete scappare ragazzi Ma Cosa sta facendo? Cos'è? Perché? Beccatelo Ho bisogno di cure Ho bisogno di cure Help Beccalo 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 Uff Dai L'avevo saltato io Bugiardo Devono esserci delle cure Dentro i sassi Eh lo so che Ecco Perfetto Stavo dicendo Non ho fatto in tempo a saltare Stavo per dire Lo so che i sassi li devo tenere per Lanciarglieli in faccia Però Se c'hanno dentro delle cure Mi servono Oh calmo Aia Male Dai Dai Ho visto Un oggetto là Devo andarlo a prendere Dai L'avevo evitatissimo Giusto Giusto Proprio quello che mi serve Perfetto Oh oh Calmo Ho il culo Ho il culo in fiamme Vieni qui Ti odio Ti odio Ti odio malamente Aio Basta Ti ho preso Dai Mi ha preso anche lui però Maledetto Maledetto Sto robo droide Ok Evitato Dai L'avevo evitato Mi sa che sto giro Non mi salvo Facile Dai Perché non ti muovi tu Ti odio Ma perché ci provano Adesso giro Ho sbagliato tutto io E' stata colpa mia Ecco Ma da Santo cielo Che nervoso Sta battaglia Centro Questa rotolata Non ha spazio Veramente di manovra Non ti da proprio Spazio Di manovra Santo cielo Beccatelo in faccia Lanciato dall'altra parte Eh ti piacerebbe Il tempismo per evitarti Ti ho capito Il punto è la tua grandezza Dai Non potete scappare ragazzi Il problema è la tua Dimensione Dove sei? Centro Vediamo se Ecco fatto L'ho preso Ehi vieni qui Ma dai Cioè quindi finché continuo Serve un passaggio Allora finché lo evito Quindi Lui continua a ritornare La lama Buono da sapersi Serve una cura Mi serve Una cura Uff Dannazione E' come la battaglia Col drago antico In Dark Soul 2 Niente Qua ho sbagliato io Dovevo vedere Dove stava andando Almeno Quel Questo maledetto Raggio della morte Però Devo fare più attenzione Devo fare più attenzione Quella è una cura? Quella è una cura Ok Sto raggio della morte Terribile Allora Quella non è una cura Però Almeno se lo prendiamo Preso in pieno Ecco fatto Mi serve un sasso Da rompere E' rotto le palle Con sto raggio Della Della morte Io devo capire qua Se c'è un modo Per capire Quali sassi Hanno una cura O no Vabbè Finchè li rompe lui Preso Eh anche lui Mi ha preso Allora Ho capito adesso Che in questa Battaglia A differenza Della prima Che abbiamo fatto Lui Il raggio Della morte Lo fa Lo fa Per lungo E non per largo Per il Ecco fatto Beccatelo tutto Il sasso Savo per dire Lo fa in lungo E non In alto Giro Giro mai A prendere Il tempis Oh giusto Sono due Bisogno di cure Una cura piccola Una cura piccola E lui mi ha preso Ok dai È l'ultima Barra di vita Posso resistere Si se però I sassi Non mi bloccano Sarebbe anche meglio Ok ho bisogno Di questa cura Ok Se riesco Ad avvicinarmi Riesco a tirargli Il cazzottone Ecco fatto Ok Il metodo giusto È girargli Fra una gamba E l'altro In senso orario Una cura gialla Sta diventando Mi dico Ok va bene Non importa Non so se bagnobbare È il metodo giusto Per un'altra cura gialla Ok due cure gialle Sono troppo lontano Qua mi becca Giusto Giusto Ok Oh Stai barando Ok dai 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 Aia Qua mi ha anticipato Hai imparato ad anticiparmi eh Si Un po' più lontano Non ti lancia No Devo muovermi E prendermi Quella cura Proprio quello che mi serve Si Era proprio quello che ti serviva Bob Ecco fatto Ehi vieni qui Centro Ah dai però L'avevo L'avevo evitato Serve un passaggio Non si Si l'ho preso Dai No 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 Devo prendere questa cura Si E' finita Che culo Dio mio Mi siamo caduti in acqua Per fortuna E' finita Per fortuna E' finita Vabbè In realtà Siamo morti Una volta E ci sta Però E' finita